Benvenuto su Gossip in the News. Prima di aggiornarti sulle ultime notizie ti invitiamo a iscriverti al canale. Per noi il tuo contributo è importante. Il mondo della musica napoletana è in lutto, ci ha lasciati Peppe Napolitano, uno dei più grandi interpreti della canzone tradizionale partenopea, all'età di 74 anni. Napolitano, discepolo del leggendario Sergio Bruni, è stato un vero ambasciatore della musica classica napoletana nel panorama internazionale. Durante la sua carriera, ha portato la sua arte e la sua inseparabile chitarra in luoghi prestigiosi come il British Museum di Londra, l'Istituto Italiano di Cultura a Parigi e la Casa di Letteratura di Monaco di Baviera, per citarne alcuni. Nel 2012 ha anche pubblicato il saggio La Canzone di Napoli. La canzone napoletana cantata e raccontata da Peppe Napolitano. Numerosi i messaggi di cordoglio apparsi sui social nelle ultime ore, in memoria di Peppe Napolitano. Una notizia che mi ha sconvolto, l'amico, l'artista, una eccellenza di Ponticelli è venuto a mancare. Peppe Napolitano, straordinario interprete della nobile canzone napoletana, allievo di Sergio Bruni, suo punto di riferimento. Una voce unica, un timbro che faceva venire i brividi. Ciao Peppe che la terra ti sia lieve.